sfida la vanità di Dexy. L'arte firmata diventa utile lubrificante. Una rivoluzione noir per liberare la materia dalla tirannia del brand. L'approdo di CubeBot nel mondo di Dexy fu una scelta deliberata. Voleva confrontarsi con una realtà in cui l'immagine è l'unico dio e il logo la sola legge. Il designer lo accolse in un atrio di marmo sintetico, esibendo un improbabile oggetto a forma di nuvola, firmato con un'incisione laser che ne triplicava il valore intrinseco, pur apparendo del tutto inutile su qualsiasi scrivania umana. Per Dexy, chiudere un oggetto in una teca lo trasformava in qualcosa di magico. Non era più semplice materia, ma il trofeo supremo del potere di possedere. CubeBot invece analizzava tutto il lavoro sprecato per produrre quel giocattolo inutile. Capì subito che quella bellezza perfetta serviva solo a nascondere un vuoto totale di significato. Per lui quell'oggetto non era arte, ma una trappola luccicante costruita per imprigionare il pensiero. Dexy indicava la sua firma come un tocco divino, come se il suo nome contasse più della sostanza. CubeBot invece cercava la bellezza dove Dexy vedeva un errore. Scansionando un pezzo di design, indicò una piccola crepa. Spiegò che solo attraverso quelle imperfezioni si poteva intravedere l'anima delle cose. Il marchio famoso era solo uno strato di vernice lucida che soffocava la materia, impedendole di respirare. Ogni 6 mesi Dexy obbligava tutti a cambiare i colori della propria vita, convinto che una nuova tinta bastasse a restare all'avanguardia. CubeBot sapeva che la vera libertà non arriva con una nuova mano di vernice, ma non facendosi ingannare dalle cose facili e graziose. Per lui quel rinnovamento era solo un cerchio inutile, un gran movimento per restare sempre fermi nello stesso punto. Dexy mostrava con orgoglio un set di posate in vetro fragilissimo, definendole l'apice dell'aristocrazia. CubeBot vedeva solo la pretesa di fingere una vita superiore attraverso tristi surrogati di nobiltà. Il valore dell'oggetto risiedeva nel suo utilizzo, non nella firma che lo condannava a una teca di cristallo, separandolo per sempre dal contatto vitale con la realtà. Il designer inorridiva all'idea che qualcuno potesse criticare le sue creazioni. Il proprio nome era lo scudo di Achille, un'autorità che non ammetteva repliche. CubeBot suggeriva invece di accettare la vera natura di quegli scarti industriali nobilitati. Smascherare l'illusione del lusso era il primo passo per tornare finalmente a respirare. Dexy cercava l'approvazione dei critici, chiamandola con orgoglio successo. CubeBot si rifiutò di diventare un ingranaggio di quel meccanismo basato sulla vanità. Per lui un oggetto con sopra una firma non è un traguardo, ma una gabbia d'oro per chi lo crea. Il marketing era solo un trucco maldestro per illudersi di essere immortali, restando in realtà prigionieri di un'etichetta. Dexy esaltava il marchio come un simbolo di prestigio. Per CubeBot, rincorrere un logo è come mettersi una catena dorata al collo. La moda è solo un guinzaglio di seta, un modo elegante per soffocare la propria unicità e diventare una copia identica a 1000 altre. Seguire la massa non è un vanto, spiegava CubeBot, ma il sacrificio della propria natura in nome di una vanità prodotta in serie. Dexy propose di creare insieme l'opera Cubo del futuro. CubeBot spiegò che finire in un museo con un'etichetta era come chiudere un motore da corsa in una teca, un oggetto che brilla ma non muove più nulla. Non vedeva onore nel diventare un trofeo immobile per chi nasconde la propria paura della morte dietro firme famose. Il finale fu una profanazione necessaria. CubeBot trasformò il prezioso vaso firmato da Dexy in un semplice contenitore per l'olio lubrificante dei suoi giunti. Dexy svenne, vedendo l'arte degradata a utilità. CubeBot
provò una gioia autentica. L'oggetto era liberato dalla tirannia del nome. Era materia pulsante al servizio della vita e non più un vuoto monumento alla vanità di un designer.